a vortice s'abbatte sul mio capo reclinato un suono da grilazzi scotta la terra percorsa da sghembe ombre di pinastri e al mare là in fondo fa velo più che i rami allo sguardo l'afa che ha tratti e rompe dal suolo e si avvena quando più sordo o meno il ribollio dell'acqua che si ingorgano accanto a lunghe secche mi raggiunge o è un bombo talvolta ed un ripiovere di schiume sulle rocce come rialzo il viso ecco cessare i ragli sul mio capo e via scoccare verso le strepeanti acque frezzate bianco azzurre due ghiandaie antico sono ubriacato dalla voce che esce dalle tue bocche quando si schiudono come verdi campane e si ributtano indietro e si disciolgono la casa delle mie estate lontane terra accanto lo sai là nel paese dove il sole cuoce e annuvolano l'aria le zanzare come allora oggi in tua presenza in pietro mare ma non più degno mi credo del solenne ammonimento del tuo respiro tu mi hai detto primo che il piccino fermento del mio cuore non era che un momento del tuo che mi era in fondo la tua legge rischiosa essere vasto e diverso e insieme fisso e svuotarmi così d'ogni lordura come tu fai che sbatti sulle sponde tra sugheri alghi asterie le inutili macerie del tuo abisso scendendo qualche volta gli aridi greppi ormai divisi dall'umoroso autunno che li gonfiava non m'era più in cuore la ruota delle stagioni e il gocciare del tempo inesorabile ma bene il presentimento di te mi empiva l'anima sorpreso nell'ansimare dell'aria prima immota sulle rocce che urlavano il cammino or mi avvisavo la pietra voleva strapparsi protesa a un invisibile abbraccio la dura materia sentiva il prossimo gorgo e pulsava e i ciuffi delle avide canne dicevano all'acque nascoste scrollando un assentimento tu vastità riscattavi anche il patire dei sassi per il tuo tripudio era giusta l'immobilità dei finiti chinavo tra le petraie giungevano buffi salmastri al cuore era l'attesa del mare un gioco di anella con questa gioia precipita dal chiuso vallotto alla spiaggia la spersa pavoncella ho sostato talvolta nelle grotte che t'assecondano vaste o anguste ombrose e amare guardati dal fondo gli sbocchi segnavano architetture possenti campite di cielo sorgevano dal tuo petto rombante aerei templi guglie scoccanti luci una città di vetro dentro l'azzurro netto via via si discopriva da ogni caduco velo e il suo rombo non era che un sussurro nasceva dal fiotto la patria sognata dal subbuglio emergeva l'evidenza l'esiliato rientrava nel paese incorrotto così padre dal tuo disfrenamento si afferma chi ti guardi una legge severa ed è vano sfuggirla mi condanna sia lo tento anche un ciottolo roso sul mio cammino impietrato soffrire senza nome o l'informe rottame che cittò fuor del corso la fiumara del vivere in un fitto di di ramura e di strame nel destino che si prepara c'è forse per me sosta né un'altra mai minaccia questo ripete il flutto in sua furia incomposta e questo ridice il filo della bonaccia giunge a volte repente un'ora che il tuo cuore disumano ci spaura e dal nostro si divide dalla mia la tua musica sconcorda e allora è nemico ogni tuo moto in me ripiego vuoto di forze la tua voce pare sorda ma fisso nel pietrisco che verso te digrada fino alla ripa clivie che ti sovrasta franosa gialla solcata da stroce d'acqua piovana mia vita è questo secco pendio mezzo non fine strada aperta sbocchi di rigagnoli lento franamento ed essa ancora questa pianta che nasce dalla devastazione e in faccia ai colpi del mare ed è sospesa fra erratiche forze di venti questo pezzo di suolo non è erbato si è spaccato perché nascesse una margherita in là il titubo al mare che mi offende manca ancora il silenzio nella mia vita guardo la terra che scintilla l'aria è tanto serena che soscura e questa che in me cresce è forse la rancura che ogni figliuolo mare ha per il padre noi non sappiamo quale sortiremo domani oscuro o lieto forse il nostro cammino a non toccherà dure ci adurrà dove mormori eterna l'acqua di giovinezza o sarà forse un discendere fino al vallo estremo nel buio perso il ricordo del mattino ancora terre straniere forse ci accoglieranno smarriremo la memoria del sole dalla mente si cadrà il tintinnare delle rime o una favola onde se esprime la nostra vita repente si cangerà nella cupa storia che non si racconta pur di una cosa ci affidi padre e questa è che un poco del tuo dono sia passato per sempre nelle sillabe che rechiamo con noi api ronzanti lontano andremo e serberemo un eco della tua voce come si ricorda del sole l'erba grigia nelle corti scurite tra le case e un giorno queste parole senza rumore che teco educammo nutrite di stanchezze e di silenzi parlanno a un fraterno cuore sapide di sale greco avrei voluto sentirmi scabro ed essenziale siccome i ciottoli che tu volvi mangiati dalla salsedine scheggia fuori del tempo testimone di una volontà fredda che non passa altro fui uomo intento che riguarda in sé in altrui il bollore della vita fugace uomo che tarda all'atto che nessuno poi distrugge vogli cercare il male che tarla al mondo la piccola stortura d'una leva che arresta l'ordegno universale e tutti vidi gli eventi del minuto come pronti a disgiungersi in un crollo seguito il solco d'un sentiero mi ebbi l'opposto in cuore col suo invito e forse occorreva il coltello che recide la mente che decide e si determina altri libri occorrevano a me non la tua pagina rombante ma nulla soli impiangere tu sciogli ancora i gloppi interni col tuo canto il tuo delirio sale agli astri ormai potessi almeno costringere in questo mio ritmo stento qualche poco del tuo vaneggiamento dato mi fosse accordare alle tue voci il mio balbo parlare io che sognava rapirti le salmastre parole a cui natura ed arte si confondono per gridar meglio la mia malinconia di fanciullo invecchiato che non doveva pensare ed invece non ho che queste lettere fruste dei dizionari e l'oscura voce che amore detta e l'oscura voce che amore detta s'affioca si fa lamentosa letteratura non ho che queste parole che come donne pubblicate soffrono a chi le richiede non ho che queste frasi stancate che potranno rubarmi anche domani gli studenti canaglie in versi veri e il tuo rombo cresce e si dilata azzurra l'ombra nuova ma abbandonano a prova i miei pensieri sensi non ho né senso non ho limite dissipa tu se lo vuoi questa debole vita che si lagna come la spugna il frego effimero di una lavagna ma tendo di ritornare nel tuo circolo s'adempia lo sbandato mio passare la mia sventura era la testimonianza di un ordine che in un viaggio mi scordai giurano fede queste mie parole a un evento impossibile e lo ignorano ma sempre che traudii la tua dolce risacca sulle prode sbigottimento mi prese quale d'uno scemato di memoria quando si risolvenne del suo paese presa la mia lezione più che dalla tua gloria aperta dal lanzare che quasi non dà suono di qualche tuo meriggio desolato a te mi rendo in umiltà non sono che favilla d'un tirso bene lo so bruciare questo non altro è il mio significato è il mio significato